Non regressiamo, siamo rapido in la macchina e non regressiamo a Sa Padova. Dammi la telecamera. Nuova Mauro, Nuova Mauro! Non arriva a Veneci, a Piazza St. Marco. Mamma, mira per aca! Saca tu gorro! Marcia, mira per aca! Saca tu, per aca! Que oscura! Sì, non importa, poi si viena. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.